Fight Club, secondo quarto di finale, problemone vs cabs, let's go! Trap, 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 non esiste che c'è il Gaboomba, dai, dobbiamo saltare, dobbiamo casarci, cabsigno! 3, 2, 1, va! Su, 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 su! Ah no! Su, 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 su! Yeah, yeah, hey! 3, 3, 3, 2, 2, 1 Mi dispiace che devo fare un abbatto al collinetto Mi basta mezza quartina e tu vai nel gabinetto Io lo spezzo di netto Quando recco sulla trap il mio minuto trap Vale il prezzo del biglietto È vero, però questo beat non gli rende giustizia Ne volevo uno un po' più alla sfera bassa Che ci faceva saltare su e giù Questo è troppo... non lo so, non mi fa impazzire Noi che bastardo diglielo problemone, diglielo, diglielo non l'ho capito infatti la gente conosce la storia, la giuria non siete in c***a la riunio in quel piccolo ciclo furia adesso è stato pure buono staccato i biglietti per me contro Gabs diretto al Mediolanum Forum no, è troppo un grande problem, mamma mia è troppo un grande ti rompo il c***o e me dispiace ho il contrario del carapace sei talmente anonimo che non lo prenderemo noi ai casting della verace ma quale verace, frate non mi ci trovi contro di me mi sa che ti ritrovi nei rovi hai parlato della differenza tra sesso e samba e tu non la sai perché non balli e non scopi non dico che tua madre è una zoccola la rima è isotopa c***o a persona che mi fa così ma son grasso, mica c'ho problemi di forfora io invece dico che tua madre è una zoccola ingorda, è così ingorda che non so più dove finisce il mio c***o e dove comincia la tua bocca tu sei un freestyler io c'ho la pancia per fare il punchliner mi piace una cosa autoritaria che se ti sblocca fai scusa signora Schneider mi sarei dito te perché quando fai le rive mi sai che sei devote io invece ti piovo in testa come le tegole ma quale autoritaria nella gara son io che ho detto le regole se pensa che ha vinto la battle io ho rotto il culo sul quarto cito il pappacheso c'ho la cappella viola che dell'extra beat me ne sbatta il c***o che ne sbatta il c***o fra perché sei un fake io faccio extra beat ed è tutto ok brother io cito il pappacheso perché la sfida è finita all parts game over a me non mi hanno mai chiamato e mica ci ho rossicato sei ridicolo non faccio extra beat perché non mi regge il ventricolo il ventricolo infatti che un fare non sia un grande contro me sicuramente dopo finisci in mutande fra devi stare distante perché spruzzo c'ho un idrante fra non sanno mai chiamato quindi fatti due domande mamma mia e magari due risposte voi siete morte stili belli se faccio quello che ha fatto lui portate malpate bene fratelli non serve una bombola di ossigeno perché fratello tu sei un vero scazzo io lo credo cazzo su di lui ci ho messo una croce sopra come sul vero falso e sto ah ok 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 stavo per dirlo stavo per dirlo qui ci sta lo spareggio perché il minuto tutto di gaps e il quattro quarti ho visto problemone dominare mamma mia che gasamento che gasamento argomento legge ok 2 1 5 yeah se che spacco sul boom bap ad ogni fase io ti mostro la qualità tu non vali fra sull'argomento delle leggi vengo a legge timare la superiorità che cazzo me ne frega fra originale vengo solo per rappare se parliamo di lei ci serve la norma perché sul palco c'è qualcosa di io che c'ho disabilità mamma mia sì sì ma devi stare solo zitto perché mu hai preso il pisello quando rimo già lo sai che io ti spacco sopra il tempo mi sai che il fratello hai perso però tu lo stai capendo mi spiace però il giudice batte il suo martelletto mamma mia se scopa le cioccole se mi batti mi abbalco della facoltà di non rispondere capo lo spiegato e se gli rompo il culo in presenza del mio avvocato la presenza del tuo avvocato però sei un ritardato e sopra questo quadrato sicuro non basta problem il mio cloti scassa brother perché sono sempre il meglio sulla cassa azione mamma mia siete scemi ti sei portato il pubblico da casa ma non mi manda a casa Santi Licheni eh no Santi Licheni beh penso Gaps penso Gaps ma grandissimo problemone sicuramente inizierò a utilizzare la sua citazione mi avvalgo della facoltà di non rispondere quando mi capiterà un giorno di andare per strada e mi chiederanno English or Spanish io valgo della volontà di non rispondere della facoltà scusate vaffanculo stai strozzato i tiktok e dai niente problemone oddio raga mi sto per scendere una lacrima cioè dopo questa prestazione mi vuoi davvero dire che non fai più freestyle no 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 dai succede con tutti dai succede con tutti dicono smetto e poi ricomincia smetto e poi ricomincia pure cosa buffone l'aveva smesso e poi è ricominciato dai che te ne frega amica dobbiamo stare a pensare a pesare troppo le parole no sti cazzi dai detto che è smesso boh sti cazzi cambia idea quando capita fai freestyle per favore dai ti voglio vedere ti voglio vedere fare freestyle problemone dai non solo organizzare o fare giuria gaps fortissimo grande visto che si è recuperato al massimo quindi nulla da dire domani andiamo anzi domani no non ci sono perché vado a Gardaland vedete che bella vita che fanno gli youtuber e poi venerdì quando caricheranno gli altri quarti di finale ci reagirò subito ci vediamo alla prossima bella